Attentat meurtrier contre Charlie Hebdo à Paris. L'horreur insoutenable de ces images amateurs tournées par nos confrères réfugiés sur le toit de ce journal alors qu'il était attaqué en fin de matinée à Paris. Les locaux du journal satirique Charlie Hebdo dans le 11e arrondissement ont été le théâtre d'un attentat terroriste contre la liberté de la presse et de penser. Au moins 12 personnes ont été tuées lors d'une fusillade à la Kalachnikov en pleine conférence de rédaction et lors d'échanges de tirs avec des policiers. 2 policiers vont succomber ainsi que 5 journalistes, nos confrères, le chroniqueur Bernard Maris et les 4 dessinateurs, les 4 plumes de Charlie, Cabu, Sharp, Tinius et Wolinski. Ils étaient les cibles d'une attaque préparée et ciblée contre le journal ayant publié à plusieurs reprises des caricatures du prophète Mahomet. D'importants moyens de secours ont été mobilisés sur place. Les plus hautes autorités françaises se sont rendues sur les lieux en signe de solidarité. Le président de la République, François Hollande, le ministre de l'Intérieur Bernard Cazeneuve et le Premier ministre Manuel Valls se sont rendus sur les lieux. Charlie Hebdo endeuillé, la solidarité nationale pour condamner cet acte terroriste. Une cellule de crise interministérielle est mobilisée. 3000 personnes sur fond de niveau d'alerte attentat relevé au niveau maximum. La sécurité est renforcée à Paris, dont toute la région Île-de-France, en particulier les écoles, les lieux de culte, les bâtiments officiels, les organes de presse et les grands magasins en ce premier jour des soldes d'hiver. Et l'enquête ne fait que commencer, les assaillants sont toujours en fuite. Cabu, Tignou e Georges Wolinski erano 3 dei più importanti vignettisti satirici francesi. Sono morti nell'attentato del 7 gennaio 2015 nell'11° arrondissement di Parigi, messo a segno nella redazione del settimanale satirico Charlie Hebdo da parte di 3 terroristi islamici. In totale sono 12 le vittime dell'assalto. Assieme ai 3 vignettisti sono morti il direttore del giornale, Stéphane Charbonnier, detto Charb, e altre 8 persone, tra cui l'economista Bernard Marie, editorialista e azionista della testata, e 2 poliziotti, uno dei quali barbaramente giustiziato con un colpo alla testa dopo essere stato ferito da una prima raffica di Kalashnikov. I killer, li vedete in queste immagini amatoriali, hanno fatto irruzione armati e a volto coperto nella sede del giornale dopo aver chiesto addirittura informazioni su dove fosse la redazione e costringendo un impiegato ad aprire la porta con il badge. Poi hanno fatto fuoco, compiendo una vera e propria strage, dopodiché sono fuggiti continuando a sparare in strada al grido di Allah è grande e scappando su questa utilitaria nera, ritrovata poco dopo non molto lontano dal luogo dell'assalto, abbandonata dopo aver avuto un incidente. Nous avons donc engagé le plan Vigipirate attentat. Faremo di tutto per trovare i colpevoli di questo attentato, ha detto il presidente francese François Hollande. Li arresteremo e li porteremo davanti a un giudice affinché siano condannati. Sotto shock l'intera comunità internazionale e molti, tra cui anche il presidente americano Barack Obama, hanno fatto pervenire messaggi di solidarietà alla Francia, duramente colpita da questa azione scellerata contro la libertà di stampa. Il premier Matteo Renzi ha twittato: orrore e sgomento per la strage di Parigi, vicinanza totale a Hollande in questo momento terribile. La violenza perderà sempre contro la libertà. Non vi dico che abbiamo vendicato il profeta, ma dico che abbiamo solo iniziato la vendetta. È invece la frase twittata da un jihadista del Califfato Nero, che per molti media arabi è la rivendicazione dell'assalto da parte dello Stato islamico. Il settimanale satirico Charlie Hebdo, simbolo della libertà di espressione in tutto l'Occidente, è da sempre nell'occhio del ciclone per l'irriverenza contro ogni forma di estremismo religioso e già in passato era stato oggetto di ritorsioni per aver pubblicato alcune vignette su Maometto. Poco prima dell'attacco, il settimanale aveva pubblicato su Twitter una vignetta sul capo dell'ISIS al-Baghdadi. Everyone's mind here are those 3 gunmen. We thought they were 2, but the Interior Minister said there were 3 gunmen that are being hunted now. And we have seen that a car that they used to get away, and you see it in the video, this black car that was at the scene with a getaway car. They very calmly drive away. That car was found up on the northern edge of Paris, just inside the city limit, near Port-de-Pantin, which is an area of Paris which is somewhat downtrodden. It's an area of Paris that is heavily Islamic in population and in which the gunman probably disappeared. They got out of the car and left. No one at the scene had any more information to give to the police. And in fact, one of the things the police have done now is put out a number for an 800 number for people to call if they have any kind of information at all which might be helpful to the police and their investigation. Well,
And so the presumption is these three terrorists, they abandoned that car there in the Paris area, and they're on the loose right now. They were masked, right? So people, the police, law enforcement don't necessarily have good pictures, good images of their